Mi è semblato di vedere un gatto Sì sì, è proprio un gattaccio Gattaccio cattivo Mi hai spaventato O la ti sistemo io Gattaccio cattivo Non sono ammessi animali Rifugio delle vecchiette Mamma che freddo che fa dentro Non ti preoccupare Titti In qualche modo ti farò entrare Non ti preoccupare Silvestro Riuscirò a farti entrare Riuscirò a farti entrare Oh, il povero gattaccio ha avuto un incidente Oh, povero micione Non gli si è aperto il pala cadute Adesso il gatto non ti disturberà Vero Silvestro? E niente scherzi, capito? Ma la nonna ha detto Ma al diavolo la nonna Tu sei il mio regalo di Natale Quindi posso fare quello che voglio con te No, non sono io il tuo legalo È quel pacone Su un serio? Sinfonia di sogno alle siamesi È enorme Sputalo, avanti, sputalo Sempre la stessa storia Non si può mai stare tranquilli Non ne posso più Negozio di animali Mi è sembrato di vedere un gatto Ho trovato un mazzone Romperò il vetro Guarda un po' come gli sono cresciute le gambe a quel gattone Ehi, cagnolini Smontate gli clampoli Che cosa voglesti fare, Micione? Che cosa voglio fare? Non lo credevo così ingenuo Adesso te lo spiego, amico Voglio giocare al sandwich Ma il sandwich? Oh sì, che bello Come si gioca? Per prima cosa Devi saltare su questa fetta di pane Poi Io ti coprirò con quest'altra fetta Ecco, così sì Ola che devo fare? Che devo fare, Ola? Non si sguercia Che sto dicendo, Micione? Non sento niente Non mi piace questo gioco Non mi piace questo gioco Oh oh, quel gattaccio vuole proprio splendere E' poco fulbo E' meglio pensare a salvare la pelle Una volta ho visto Bugs il coniglio fare così Oh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.